passata pandemia profondamente preoccupato per pericolo perdita potere podesta pestum precedente padrone polis protetta patroni pietro più paolo prova a primeggiare perdendo precedente protetto politico procurando perdita pezzi poi proponendo passeggiatore per promuovere partecipazione politica per pd più partner politici precedenti prima però precedente promoter portuale preferiva prendere posizione per procurare preoccupazione podesta pestum poi partecipazione popolare presenta pesce per proposta politica per polis poi passionale professionista partecipa proprio programma per provare pareggiare primato parente paolo perciò per provare primeggiare protagonisti partita politica per prendere preferenze promettono paranze pesce praticamente posti posizioni prebende privilegi per prendere più potere possono procurare perdita posto per produrre povertà povera politica povera politica povera polis per paura perdere potere possono perdere pudore possibile protesta popolo può produrre processi politici per polis per procurare passaggio potere possibile probabile prepariamoci prendendo pizza patatine popcorn per prossima partita politica potestà pestum può perdere potere passa parola